Una notte di sfida, senza esclusioni di colpi, allo stadio Sun Life di Miami in Florida per il 44esimo Super Bowl. Domenica 7 febbraio Rai Sport Più trasmetterà in diretta da 00:15 la finalissima del campionato americano di football, che assegnerà il titolo National Football Conference. I New Orleans Saints, Per la prima volta nella loro storia, scenderanno in campo contro gli Indianapolis Colts, che cercheranno per la seconda volta di vincere il trofeo. e alle 22, in attesa della finalissima, Rai Sport Più dedica uno speciale anteprima a questo evento mondiale. Tra passaggi, attacchi, difese, touchdown, yards in corsa e conquista del terreno, chi alzerà la coppa? Arrivederci a Miami. E domani sera a Miami l'edizione numero 44 del Super Bowl, la finale del campionato di football americano, evento che ferma gli Stati Uniti di fronte. Gli Indianapolis Colts a caccia del loro secondo trofeo in 3 anni e i New Orleans Saints alla loro prima presenza in 43 anni. Tutti i temi della partita nello speciale del nostro inviato a Miami, Valerio Iafrate. The clock expired. But there's a flag back in the That tonight's gonna be a good night. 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 And it's caught for a touchdown. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be. Oh my goodness. Il Super Bowl non è soltanto la partita di football più importante, la partita della vita, quella del tutto o niente, è anche un'aggregazione che dura giorni. Siamo a Ocean Drive, il cuore pulsante della Miami turistica, di Miami Beach. Il mare è a pochi passi, qui la gente si diverte dalla mattina alla sera. La musica che sentite è quella di uno degli innumerevoli concerti che si susseguono giorno dopo giorno per entrare ancora di più nell'atmosfera del Super Bowl e del football americano. È la 10ª volta nella storia che il Super Bowl si gioca a Miami. Miami, sud della Florida, South Florida, Sunshine State, terra di grandi tradizioni di football, terra di università, University of Miami, terra dei Miami Dolphins, terra che ha prodotto un grandissimo talento, Dan Marino, terra che da sempre ama visceralmente questo sport. It's just playing. Ho giocato 17 anni nella stessa città, con la stessa squadra, i Miami Dolphins. Abbiamo avuto molto successo ed è qualcosa di cui sono molto orgoglioso, come lo sono di questo club in cui ho giocato così tanto tempo. La mia eredità, sapere che la gente che mi ha visto giocare sa che ho dato tutto, che mi sono divertito a I farlo. played it hard and I had a lot of fun doing it. Dici Dan Marino, pensi ai quarterback, figure entrate di diritto nella leggenda del football. Quello degli esordi di Bart Starr e dei Green Bay Packers, quello di Terry Bradshaw e dei Pittsburgh Steelers degli anni 70, o Joe Montana e Steve Young, prima e seconda dinastia dei San Francisco 49ers, fino alla freddezza chirurgica di Peyton Manning, l'ultimo in ordine di tempo a trionfare qui, a Miami, nel 2007.